Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecemi la divina podestate, la somma sapienza ed il primo amore. Dinanzi a me non fur cose create se non eterne, e io eterno duro, lasciate ogni speranza o voi che entrate. Queste parole di color oscuro vidi ho scritte al sommo d'una porta, perch'io maestro il senso lor meduro, ed eli a me come persona accorta. Qui si convien lasciare ogni sospetto, ogni viltà convien che qui sia morta. Noi siamo venuti al loco, vi ho detto, che tu vedrai le genti dolorose, ci hanno perduto il ben dell'intelletto. E poi, che la sua mano alla mia puose, con lieto volto, ond'io mi confortai, mi mise dentro alle segrete cose. Qui vi sospiri, pianti e alti guai risonavan per l'aere senza stelle, perch'io al cominciar ne lagrimai. Diverse lingue, orribili favelle, parole di dolore, accenti d'ira, voci alte e fioche e suon di manconelle. Facevano un tumulto, il qual s'aggira sempre in quell'aura senza tempo tinta, come l'arena quando turbo spira. E io, che avea d'error la testa cinta, dissi: maestro, che è quel chiodo, e che gent'è che par nel duol si vinta? Ed egli a me: questo misero modo tengon l'anime triste di coloro che visser senza infamia e senza lodo. Mischiate sono a quel cattivo coro degli angeli che non furon ribelli né fur fedeli a Dio, ma per sé fuoro. Caccian lì ciel per non esser men belli, nello profondo inferno li riceve, ch'alcuna gloria i rei avrebber d'elli. E io: maestro, che è tanto greve allor che lamentar li fa sì forte? Rispuose, dicerolti molto breve: questi non hanno speranza di morte, e la lor cieca vita è tanto bassa che invidiosi son d'ogni altra sorte. Fama di loro il mondo esser non lassa, misericordia e giustizia li sdegna, non ragioniam di lor ma guarda e passa. E io che riguardai vidi una insegna che girando correva tanto ratta, che d'ogni posa mi parea indegna. E dietro le venia sì lunga tratta di gente, chi non avrei creduto che morte tanta n'avesse disfatta. Poscia ch'io v'abbia alcun riconosciuto, vidi e conobbi l'ombra di colui che fece per viltade il gran rifiuto. Incontanente intesi e certo fui che questa era la setta di cattivi, a Dio spiacenti e a nemici sui. Questi sciaurati, che mai non fur vivi, erano ignudi e stimolati molto da mosconi e da vespe che erano nivi. Elle rigavan lor di sangue il volto, che, mischiato di lacrime, a lor piedi da fastidiosi vermi era ricolto. E poi, ci a riguardar oltre mi diedi, vidi genti alla riva d'un gran fiume, perch'io dissi: maestro, or mi concedi che io sappia quali sono, e qual costume le fa di trapassar paresi pronte, come discerno per lo fioco lume. Ed egli a me: le cose ti fier conte, quando noi fermerem li nostri passi sulla trista riviera d'Acheronte. Allor con gli occhi vergognosi e bassi, temendo no il mio dirli fosse grave, infino al fiume del parlar mi trassi. Ed ecco verso noi venir per nave un vecchio, bianco per antico pelo, gridando: guai a voi, anime prave, non ispirate mai veder lo cielo. Io vengo per menarvi all'altra riva, nelle tenebre eterne, in caldo e in gelo. E tu che sei costì, anima viva, partiti da cotesti che son morti. Ma poi che vide ch'io non mi partiva, disse: per altra via, per altri porti, verrai a Piaggia, non qui per passare. Più lieve legno convien che ti porti. E il duca lui: caro, non ti crucciar, vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandar. Quinci fuor quete le lanose gote al nocchier della livida palude, che intorno agli occhi avea di fiamme rote. Ma quell'anime, che eran lasse e nude, cangiar colore e sbatterono i denti, ratto che inteser le parole crude. Bestemmiavano Dio e lor parenti, l'umana spezie e il loco e il tempo e il seme, di sua semenza e di sua nascimenti. Poi si ritrasser, tutte quante insieme,
forte piangendo, alla riva malvagia, che attende ciascun uomo che Dio non teme. Caron demonio, con occhi di bragia, loro accennando tutte le raccoglie, batte corremo qualunque s'adagia. Come d'autunno si levan le foglie, l'una presso dell'altra, finché il ramo vede alla terra tutte le sue spoglie, similmente il malseme d'Adamo, gittansi di quel lito ad una, per cenni come augel per suo richiamo. Così si vanno su per l'onda bruna, e avanti che sien di là discese, anche di qua nuova schiera sauna. Figliuol mio, disse il maestro cortese, quelli che muoio nell'ira di Dio, tutti convegnon qui d'ogni paese, e pronti sono a trapassar lo rio, che la divina giustizia disprona, sì che la tema si volve in disio. Quinci non passa mai anima buona, e però, se Caron di te si lagna, ben puoi sapere omai che il suo dir suona. Finito questo, la buia campagna tremò sì forte, che dello spavento la mente di sudore ancor mi bagna. La terra lagrimosa diede vento, che balenò una luce vermiglia, la qual mi vinse ciascun sentimento. E caddi, come l'uom cui sonno piglia. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella cui vento affatica. Indi, la cima qua e là menando, come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: «Quando mi dipartì da Circe, che sottrasse me più d'un anno là presso a Gaeta, prima che se ne all'anomasse, né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, né il debito amor, lo qual dovea Penelope far lieta. Vincer potero, dentro a me l'ardore, ch'io ebbe a divenir del mondo esperto, e delle vizi umani e del valore. Ma misi per me l'alto mare aperto, sol con un legno, e con quella compagna picciola, dalla qual non fui diserto». L'un lito e l'altro vidi infin la Spagna, fin nel Morocco e l'isola di Sardi, e le altre che il mare intorno bagna. Io e i compagni eravamo vecchi e tardi, quando venimmo a quella foce stretta dove Ercole segnò lì sua riguardia, ciò che l'uomo più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibilia, dall'altra già m'avea lasciato Setta. «O frati», dissi, «che per 100 miglia perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia, di nostri sensi che è del rimanente non vogliate negar l'esperienza di retro il sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza, fatti non foste a viver come bruti, per seguir virtute e conoscenza». «Li miei compagni, fec'io si aguti, con questa orazion picciola, al cammino, che appena poscia li avrei ritenuti, e volta nostra poppa nel mattino, de remi facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino. Tutte le stelle, già dell'altro polo, vedea la notte, e il nostro tanto basso, che non surgea fuor del marinsuolo. 5 volte era acceso e tante casso, lo lume era di sotto dalla luna, poi che entrati eravamo nell'alto passo, quando n'apparve una montagna, bruna per la distanza, e parvemi alta tanto quanto veduta non avea alcuna. Noi ci allegrammo, e tosto tornò in pianto, che della nuova terra un turbo nacque, e percosse del legno il primo canto. 3 volte fe girar con tutte l'acque, alla quarta levar la poppa in suso, e aprò i re in giù come altri piacque, infin che il mare fu sopra noi richiuso. La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator, forbendo la capelli del capo che gli avea di retro guasto. Poi cominciò: «Tu vuoi che io rinovelli, disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando pria ch'io ne favelli, ma se le mie parole esser dien seme che frutti infamia, al traditor chi rodo parlare e lagrimar vedrà insieme». «Io non so chi tu sei, né per che modo venuto sei qua giù, ma fiorentino, mi semi veramente quando io t'odo». «Tu devi saper che io fui il conte Ugolino, e questi è l'arcivescovo Ruggeri. Or ti dirò perché io son tal vicino, che per l'effetto dei suoi mai pensieri, fidandomi di lui, io fossi preso e poscia morto, dir non è mestieri.
Però, quel che non puoi aver inteso, cioè come la morte mia fu cruda, udirai e saprai se m'ha offeso. Breve pertugio dentro della muda, la qual per me hai titolo della fame, e che conviene ancor ch'altrui si chiuda, m'avea mostrato per lo suo forame più lune già quando io feci mal sonno che del futuro mi squarciò i velame. Questi pareva a me maestro e donno, cacciando il lupo e gli upicini al monte, che per i pisan veder lucca non ponno. Con cagne magre, studiose e conte, gualandi con Sismondi e con Lanfranchi, s'avea messi dinanzi dalla fronte. In picciol corso mi parieno stanchi lo padre e figli, e con l'agute scane mi parea lor veder fenderli fianchi. Quando fui desto innanzi la dimane, pianger sentì fra il sonno i miei figliuoli, che eran con meco, e di mandar del pane. Bestia crudel, se tu già non ti duoli, pensando ciò che il mio cuor s'annunziava, e se non piangi, di che pianger suoli? Già eran desti e l'ora s'appressava, che il cibo ne solea essere addotto, e per suo sogno ciascun dubitava. E io sentì chiavar l'uscio di sotto all'orribile torre, onde io guardai nel viso miei figliuoli senza far motto. Io non piangea, sì dentro impetrai, piangeva Nelli, e Anselmuccio mio disse: «Tu guardi sì, padre, che hai?» Perciò non lacrimai, né risposi io, tutto quel giorno nella notte appresso, infin che l'altro sol nel mondo uscio. Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere, e io scorsi per quattro visi il mio aspetto stesso. Ambo le man per lo dolor mi morsi, ed ei, pensando che io il fessi per voglia di manicar, di subito le vorsi. E disser: «Padre, assai ci fia mendoia se tu mangi di noi. Tu ne vestisti queste misere carni, e tu le spoglia. Quetami allor per non farli più tristi, lo dì e l'altro stemmo tutti muti. Ai, dura terra, perché non t'apristi?» Poscia che fummo al quarto divenuti, Gaddo mi si gittò disteso a piedi, dicendo: «Padre mio, che non m'aiuti?» Qui vi morì, e come tu mi vedi, vidio cascarli tre ad uno, tra il quinto dì e il sesto, onde io mi diedi, già cieco a brancolar sovra ciascuno, e due di li chiamai, poi che fur morti. Poscia, più che il dolor poté il digiuno, quando ebbe detto ciò con gli occhi torti, riprese il teschio misero codenti, che fura l'osso come d'un can forti.